Comincerà domani sabato 18 agosto alle ore 21 a Persano la terza edizione del Rockers Festival, la kermess musicale dedicata ai gruppi emergenti organizzata dall'associazione Rockers OSC con il patrocinio del comune di Serre ed il sostegno di attività commerciali locali. Tra le band protagoniste di questa terza edizione ci sono i The Moonlight Shadows, giovanissimo combo dalle sonorità in equilibrio tra black e pop, The Hate Parade, potente gruppo dedito al crossover tra rap e metal ed El Prat, nuova incarnazione di Vibra e Melony One, storiche formazioni che a partire dagli anni 80 hanno sviluppato un peculiare cantautorato rock.